ecco voi la vita di una scimmia la scimmia più debole del mondo scimmia davanti esatto ma se andassi un po più veloce faresti bene anche se devi cameraman lanciamli e morirai hai osato colpire il cameraman guarda che io ho l'abilità del cameraman secondo monkey secondo monkey secondo monkey dov'era? l'arrivo del second monkey monkey ma ti sei lì in studio casa? ti fermo io sono il cameraman guarda il vetro bellissimo ma quello è comune che non metta a posto i franchi il duce run ryan ma tu sai parlare in dizione? no stavo sticando adesso il protagonista è diventata la second monkey non sei un super sian dico farò una cosa che il mio video verrà abbannato posso? no c'è qualcosa di più interessante fai il trasporto ryan ah porco dio hai preso il ginocchio buone parole porco dio ah sei triste adesso quanto sei brutto guardalo togli la mano guardalo togli la mano tu invece sai l'essere car gammella o mario storniolo decidete adesso vi registrerò salvadorini mario eh? niente ho detto mario storniolo guardalo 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 non ce lo fa ok cosa dove ti hai Ma una forchettata non 27.000. Adesso ci sta raffreddando. Ma cosa ha fatto? Ma va. Non mi ha fatto la pasta, meno male. Stai ancora al buco qua. Non lo so, fido solo i tuoi atomi. Ma smetti di mangiare un beso di merda. Ok. Ma il nostro... Con quell'aria delicata. Perché con lui che suonano da quattro dita. Non mi bastavano solo due dita. Mamma mia che due dittina. Ma smetti di mangiare, grasso di merda. Ehi! Non mangiare. Non urlare. Cattivo bambino. Cattivo bambino. Che sapere? È finito mezzo piatto. Lo manderò all'agenzia delle entrate. Adesso scuotilo così sembra che... Che non... Ne... Se proprio... Devo farlo io con la mia mano stupida. Facci vedere il tuo cibo. La pasta rimane lì. La mia se fai male se è poltiglia. Che fai male se è poltiglia. Non mi bastano. Non mi bastano. Ma non mi bastano. Non mi bastano. Ma non mi bastano. Sei l'essere più stupo di questo universo Mangi la merenda Non la pasta Non ti devi mangiare Ma la pasta di pire la mattina fa male Si, caghi per terra Chiudilo Vado dietro il palco scenico Ti ho detto di dormire O dormi o fai la verifica Lei ha fatto la verifica Devo fare la domanda Cristopher Mi hai detto che mi hai sboccato La pizza che non ne mangi Quella è delicata Perché lui non ha usato quattro dita Ma a me ha chiudito di chi E lo chiudi No Una zanzara calabrese Ma tua mamma è nata Il mio fotoiolo Vabbè usiamo comunque E' digitale E' digitale purello La povertà non assiste mai tutti Lo sapete Per fortuna che la povertà non assiste tutti Bruta testa di cazzo È arrivato il vikingo Il vikingo non è Degustazione Vado su contenuti Ehi contenuti gratis Questo sarà il video della scimmia Lo sai ora Sarà il video della scimmia Perché lui è terrone E lo so La prima mattina ti ha c'è di sporco Dio La prima mattina ti ha c'è di croco Ecco una scena di amore tra le scimmie Non fumare Mi mangiare c'è di croco La prima mattina ti ha c'è di croco Freni FRADIFOUR